Applauso per Mazzon, miglior portiere al torneo di Reggio. Ciao Renato. Ciao, Capitano Sorrentino ti consegna la busta ricordo. Andiamo avanti, numero 2, Andrea Punzi, difensore. Ciao Andrea. Ecco che arriva Andrea. Poi numero 3, Rosario Damiano Maddaloni. Maddaloni, dove sei? Ecco che arriva Maddaloni. Andiamo avanti. Shakir Tafa. Dove è Shakir? Spero di averlo detto correttamente. Shakir Tafa, dove sei? Applauso per Shakir. Andiamo avanti. Marco Toscano. Vieni Marco. Ecco che arriva Marco Toscano. E poi Simone Giuliano. Dov'è Simone? Simone Giuliano. Ecco che arriva. Applauso per Simone Giuliano. Anche lui uno dei nostri campioni. Dove sei? Vieni qua. Vai dal capitano a prendere la tua busta. Poi è il momento di Paolo Grillo, attaccante. Ciao Paolo. Buonasera, benvenuto anche a te. E poi Luca Palmisano. E poi si prepara Francesco Bonfiglio. Ecco Francesco Bonfiglio che arriva. E poi è il momento di Giorgio Di Cara. E poi è il momento di Roberto Tirrello. E poi subito dopo è il momento di Francesco Flauto. Ecco Flauto. E poi è il momento di Giorgio Pane. E poi è il momento di Emanuele Gattabria. E poi è il momento di dare il riconoscimento a Hussein Ferchichi. E poi è il momento di Antonino Tramonte. E poi è il momento di Ferdinando Maniscalchi. Che arriva. Andiamo avanti. Simone Santoro. Dov'è Simone? Ecco che arriva. Premiato come miglior giovane. Porta il suo trofeo. Oh, facciamo vedere questa coppa. Falla vedere. Arriva, alza. Ecco che arriva. Perfetto. Andiamo al momento di Alessandro Di Franco. Ciao Alessandro, benvenuto al Coppa d'Oro. E poi è il momento di Rosario Costantino. Andiamo avanti. Eugenio Dania. Io non sento gli applausi per i nostri ragazzi. È il momento di Ciro Formisano. E poi accogliamo Loris Marinani. Ciao Loris, benvenuto a tutti loro. E poi, ultimo ma non ultimo, Alessio Calici. Aspettiamo che arrivi anche il nostro Acumina che era con la squadra ad allenarsi. Allora, adesso invece vi presento i dirigenti, lo staff tecnico e tutti coloro che hanno lavorato alla realizzazione di questo importante campionato per la nostra primavera. Farris! Dov'è Lorenzo? Ciao Lorenzo! Coordinatore tecnico del settore giovanile Sandro Porchia. Signore e signori, il mister Giovanni Bosi. Non
Sento l'applauso per il mister. E poi il Deus Ex Machina, applauso per il nostro Dario Bacin. Ciao Dario. Ecco Dario che prende l'abbraccio del capitano, foto di rito, eccoli qua. Allora fermo Dario, aspetta, a te un dare un saluto, ma soprattutto raccontarci che è stata una stagione straordinaria. Intanto grazie a tutte le persone che hanno avuto il piacere di fermarsi a rendere omaggio a questo splendido gruppo che ci ha regalato un grandissimo torneo, ma che ci sta regalando soddisfazione di campionato, e quindi ecco, il grazie principale va a tutte le persone che sono intervenute. Ai ragazzi il nostro grazie gliel'abbiamo già fatto, è già ora di ripartire, di ricominciare, perché abbiamo un campionato da terminare, uno scudetto da raggiungere. E quindi niente, bisogna continuare così perché credo che siamo sulla strada giusta. Allora capitano Fiorentino, ma per te un omaggio a nome di tutta la prima squadra. Grazie ragazzi, il 16 ricorda l'anno il nostro Golden Boy. Allora c'è il nostro capitano, dov'è? Capitano ci sta facendo tanto torna, il capitano torna da voi per gli autografi. Andiamo nel sacchettino anche il capitano lo rimprovera, ecco qua. Foto ricordo anche per il nostro capitano e per il nostro capitano. Oh, fallo vedere perché sei stato premiato con il Golden Boy al torneo di oggi. Gli dico che di continuare a lavorare così come sta facendo, è forte, l'ha dimostrato, continua a dimostrarlo, quindi solo con lavoro può venirne fuori, lo sta dimostrando, è forte e deve continuare su questa strada. Bravo, senti, se tu potessi rubare qualcosa agli occhi della tigre, al nostro capitano, cosa porteresti via? Tolti i tatuaggi, e gli anni. Ma sicuramente gli toglierei l'esperienza, ma soprattutto gli toglierei la leadership e la personalità che dimostra ogni volta che la squadra gioca. Tu te ne faresti togliere? Gli anni. Arrivare loro no, tornare indietro no, però 10 li toglieremo di più. Senti, battetevi un 5 e facciamo la foto ufficiale da portiere a portiere, Marsol. Fate un applauso a Leonardo che ha portato